Allora, per andare al cancello Trasferimento, che qua è interessante Devo guadagnare 1500 soldi Ma cosa sai? Non puoi averti tutti i soldi Ma cosa sei? Un rimbambito adesso? Ma così mi parli tu a me? Non mi si permette Ma adesso tu così parli Non farmi comprare nulla, ti supplico, ti supplico Mi metto in ginocchio Non ha comprato abbastanza Ma sei impazzito? No, Ryan, ti prego, ti prego Mi metti in ginocchio, faccio quello che vuoi Pensa che sulla supplica funzioni Apri il negozio Oh no Eh no, hai rotto le palle Hai rotto le palle Allora, proviamo se questa mega fortuna Più ultra fortuna funziona, no? Compra un uovo di quelli da 399 Uno Uno Ryan Sì? Ti piaccio, sono Bella, Anna, sei fungosa E sono un fungo Sì Beh, un funo zombie fungo Mi piace, Anna Sì, molto bello Allora, Alex, questo uovo, cosa è uscito? Ma penso di sì, Ryan Io non ho trovato re del flash Anzi, no, è quello più comune No, non è nero Alex, in realtà è il secondo più raro, eh Ma c'è scritto 58% sotto Eh, ma perché sei bustato regalato? Mamma mia Allora, a me il più comune è bomba Scusa, a te bomba? Quanto è comune? 18 Ma scusa, ma quindi mi stai dicendo che i pet sono stati messi con le rarità randomizzate a cazzo di cane? Scusa Non me dire, eh Perché, scusa, cico, per te è bomba No, no, è come te, come te, al cinquantasette per cento bomba Pure a me è bomba al cinquantasette per cento Ma non è la megafortuna? Scusa, la megafortuna ti smescola i pet e basta, non ho capito? È certo Cioè, rende il pet più scarso o più raro? Ah, che schifo, no? Eh Ryan Eh Perché fa così schifo il mio pet? Eh, non è che fa schifo È stato scammato Eh, allora, Alex, questo è una cosa brutta Buttiamolo, buttiamo Buttiamolo È messi illegale, praticamente Mamma mia, è una roba che fa arrabbiare, Alex Non ti fa arrabbiare Sì, mi fa arrabbiare Eh, buttalo, buttalo, buttalo Liberate Ma buttalo Liberate Non ti aggrappare mai più a queste cose Via, l'ho buttato via Ah, l'hai buttato Sì Basta con questi scam, giusto? Inutili, basta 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 Compriamo altro? Ma come no, no, no Un altro petto Un altro petto Un altro più di fortuna, un po' di più No, no, no A posto così Sì Sì Non ci piace più la fortuna No, no, no Eh, bene È un altro petto È una truffa E io non mi faccio truffare Assolutamente Per nulla al mondo Ha, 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 da un ramai A presto.